È tutto fermo in casa Agregas in attesa che la dirigenza si sieda con tranquillità attorno a un tavolo e quantificare il budget da investire per la prossima stagione di Serie D. Tutto ruota attorno a questo step indispensabile, dal quale scaturiranno le prime scelte che riguarderanno il tecnico, la rosa dei calciatori, l'organizzazione generale ed altro ancora. Il nuovo direttore generale Dario Scozzeri e il DS Peppe Camarata sono pronti ad operare e sono in attesa di ricevere l'ok definitivo da parte della dirigenza. Intanto martedì prossimo 4 giugno alle ore 10 presso la sala stampa dello Stadio Seneto di Agrigento ci sarà una conferenza congiunta in presenza dell'onorevole Pisano e degli assessori Piparo e Ciulla per illustrare il progetto di illuminazione dello stadio e del nuovo corso calcistico dell'Acragas. I nostri obiettivi per il prossimo campionato di Serie D saranno importanti, hanno tenuto a precisare il patron Giuseppe Deni e il presidente Carmelo Callari. La settimana che sta per iniziare sarà importante ai fini del futuro biancazzurro. I tifosi restano fiduciosi, affacciati comunque alla finestra in attesa di eventi. Intanto, oltre la gara di ritorno al primo turno della fase nazionale tra Profavara e Pompei, che rappresentano il gruppo O, Campania A e Sicilia A, si gioca anche il match di andata tra le seconde classificate del gruppo P, che pone di fronte Aurora, Alto Casertano e Modica, che hanno superato la rispettiva fase regionale quali protagonisti rispettivamente del Molise e la Sicilia B. Per la cronaca, le due squadre vincitrici, il gruppo O e il gruppo P, si affronteranno tra loro il 9 giugno e il 16 giugno invece si giocherà l'andata per l'unica promozione in Serie D. Come dire che nel caso si classificassero per il secondo turno Pro Favara e Modica, soltanto una di esse purtroppo potrà acquisire il diritto di iscriversi al campionato di Serie D. E concludiamo con la terna arbitrale scelta per questa finale nazionale tra Pro Favara e Pompei. La gara sarà diretta dall'arbitro Marco Stanzani di Bologna, mentre gli assistenti arriveranno entrambi da Torino e si tratta di Domenico Manzari e Riccardo Trionfante.